Il capo dice noi e intende io, il capo fa l'uomo nuovo, il capo sa quello che serve, il capo ha la folla, il capo è la folla, il capo ha una corte, la corte lo adora, il capo è bello, il capo è virile, il capo non ammette tradimenti, il capo fa promesse, il capo non mantiene le promesse, il capo si volta e non c'è nessuno. Di questo parla il mio film.